In position, set, è partito la maggiori, cento metri, rimarrà il primo tempo del 19.228. In position, set, è partito la maggiori, cento metri, rimarrà il primo tempo, girata il primo tempo, cento metri, rimarrà il primo tempo, girata il primo tempo, girata il primo tempo, girata il primo tempo, 19.947 per cognetto Angelo, 20.002 per Rita Mattina. In position, set, è partito la maggiori, cento metri, ieri, cento metri, ieri, cento metri, ieri, cento metri, ieri, cento metri. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.